Lodi mattutine, domenica di Pasqua. Oh, Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Sfolgora il sole di Pasqua, risuona il cielo di canti, esulta di gioia la terra. Dagli abissi della morte Cristo ascende vittorioso insieme agli antichi padri. Accanto al sepolcro vuoto, invano veglia il custode, il Signore è risorto. O Gesù re immortale, unisci alla tua vittoria i rinati nel battesimo. Irradia sulla tua chiesa, pegno d'amore e di pace, la luce della tua Pasqua. Sia gloria e onore a Cristo. Al Padre e al Santo Spirito, ora nei secoli eterni. Amen. Cristo risorto ha illuminato il suo popolo, redento dal suo sangue. Alleluia. O Dio, tu sei il mio Dio, all'aurora ti cerco, di te a sete l'anima mia, a te anela la mia carne come terra deserta, arida, senza acqua. Così nel santuario ti ho cercato, per contemplare la tua potenza e la tua gloria. Poiché la tua grazia vale più della vita, le mie labbra diranno la tua lode. Così ti benedirò finché io viva. Nel tuo nome alzerò le mie mani, mi sazierò come all'autoconvito e con voci di gioia ti loderà la mia bocca. Nel mio giaciglio di te mi ricordo. Penso a te nelle veglie notturne, tu sei stato il mio aiuto esulto di gioia all'ombra delle tue ali. A te si stringe l'anima mia, la forza della tua destra mi sostiene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cristo risorto ha illuminato il suo popolo, redetto dal suo sangue. Alleluia. Il nostro Redentore è risorto dai morti. Cantiamo inni al Signore nostro Dio. Alleluia. Benedite opere tutte del Signore il Signore, lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benedite angeli del Signore il Signore, benedite cieli il Signore. Benedite acque tutte che siete sopra i cieli, il Signore. Benedite potenze tutte del Signore, il Signore. Benedite sole e luna, il Signore. Benedite stelle del cielo, il Signore. Benedite piogge e rugiada, Signore. Benedite o venti tutti, il Signore. Benedite fuoco e calore, il Signore. Benedite freddo e caldo, il Signore. Benedite, rugiada e brina, il Signore. Benedite, gelo e freddo, il Signore. Benedite, ghiacce e nevi, il Signore. Benedite, notti e giorni, il Signore. Benedite, luce e tenebre, il Signore. Benedite, folgori e nubi, il Signore. Benedica, la terra, il Signore. Lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite, monti e colline, il Signore. Benedite creature tutte che germinate sulla terra il Signore, benedite sorgenti il Signore, benedite mari e fiumi il Signore. Benedite mostri marini e quanto si muove nell'acqua il Signore, benedite uccelli tutti dell'aria il Signore, benedite animali tutti selvaggi e domestici il Signore, benedite figli dell'uomo il Signore. Benedica, Israele, il Signore, lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite, sacerdoti del Signore, il Signore. Benedite, o servi del Signore, il Signore. Benedite, spiriti e anime dei giusti, il Signore. Benedite, pie e umili di cuore, il Signore. Benedite, Anania, Zaria e Misaele, il Signore. Lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benediciamo il Padre, il Figlio con lo Spirito Santo, lodiamolo ed esaltiamolo nei secoli. Benedetto sei Tu, Signore, nel firmamento del cielo, degno di lode e di gloria nei secoli. Il nostro Redentore è risorto dai morti. Cantiamo inni al Signore nostro Dio, alleluia. Alleluia, il Signore è risorto. Come aveva predetto. Alleluia. Cantate al Signore un canto nuovo, la sua lode nell'assemblea dei fedeli. Gioisca Israele nel suo creatore, esultino nel loro re i figli di Sion. Lodino il suo nome con danze, con timpani e cetre gli cantino inni. Il Signore ama il suo popolo e incorona gli umili di vittoria. Esultino i fedeli nella gloria, sorgano lieti dai loro giacigli, le lodi di Dio sulla loro bocca e la spada a due tagli nelle loro mani. Per compiere la vendetta tra i popoli e punire le genti, per stringere in catene i loro capi, i loro nobili in ceppi di ferro. Per eseguire su di essi il giudizio già scritto, questa è la gloria per tutti i suoi fedeli. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia, il Signore risorto come aveva predetto. Alleluia. Dio ha resuscitato Gesù al terzo giorno. E volle che apparisse non a tutto il popolo, ma a testimoni prescelti da Dio, a noi, che abbiamo mangiato e bevuto con Lui dopo la sua resurrezione dai morti. E ci ha ordinato di annunziare al popolo e di attestare che Egli è il giudice dei vivi e dei morti, costituito da Dio. Tutti i profeti gli rendono questa testimonianza. Chiunque crede in lui ottiene la remissione dei peccati per mezzo del suo nome. Questo è il giorno che ha fatto il Signore. Alleluia. Rallegriamoci ed esultiamo. Alleluia. Il mattino del giorno dopo il sabato, appena sorto il sole, le donne vennero al sepolcro. Alleluia. Benedetto il Signore Dio di Israele perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato del, della sua santa alleanza, del giuramento fatto ad Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo perché andrà innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella rimissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il mattino del giorno dopo il sabato, appena sorto il sole, le donne vennero al sepolcro. Alleluia. Cristo, autore della vita, fu risuscitato dal Padre. E farà risorgere anche noi con la potenza del suo Spirito. Uniti nella gioia pasquale acclamiamo: Cristo, vita nostra, salvaci. Cristo luce, luce fulgida, splendente nelle tenebre, principio e sorgente di vita nuova, trasforma questo giorno in un dono di gioia pasquale. Signore, che hai percorso la via della passione e della croce? Donaci di comunicare alla tua morte redentrice per condividere la gloria della tua resurrezione. Figlio di Dio, maestro e fratello nostro, che hai fatto di noi una stirpe eletta, un sacerdozio regale, insegnaci ad offrirti in letizia il sacrificio della lode. Re della gloria attendiamo il giorno splendido della tua manifestazione, quando contempleremo il tuo volto senza veli e saremo simili a te. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti. Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Padre, che in questo giorno, per mezzo del tuo unico Figlio, hai vinto la morte e ci hai aperto il passaggio alla vita eterna, concedi a noi che celebriamo la Pasqua di risurrezione di essere rinnovati nel tuo spirito per rinascere nella luce del Signore risorto. Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Andate in pace alleluia alleluia rendiamo grazie a Dio alleluia alleluia.